Quando tua madre ti chiede di fare qualcosa, tipo come lavati, fatti la doccia, torni dagli allenamenti, fatti la doccia, fai i compiti, devi andare a letto, ti è vietato fare questo, ma sai una cosa che tu fai e che non devi fare? Tu un po' hai rotto le palle, sai, un po' le rompi, dai, confessalo, che le palle un po' le rompi pure tu, ok, pure io, ma pure tu a me le rompi proprio un sacco, hai rotto anche un po' pure il ca... A me stai un po'... A volte tu... Non capisci la gravità, non capisci la gravità. Beh, la gravità è questa qua. Non capisci la gravità e hai rotto le palle. Non capisci la gravità, ma hai rotto le palle. A volte tu non sai la gravità delle cose che fai. Tanto fai i compiti, a rompi un po' le palle. Hai rotto le palle quel giorno in cui sono nato. Mi stavi un po' simpatico, mi stavi simpatico, ma quando tu sei diventato grande, quando sono diventato grande, hai cominciato un po' a rompermi le palle, hai rotto le palle. Forse tu non capisci la gravità della cosa, a me però hai rotto le palle. Tanto fai compiti però hai rotto le palle, non capisci la gravità della cosa che io non ho uno stato d'animo, anche una vita che devo vivere, non posso passare solo con quello che dici tu, ho una vita, la mia vita la voglio vivere io, questa è la vita, ma se non me la fai fare capisci come ti potrei voler bene. Ma comunque ti voglio bene solo perché mi stai simpatico. Ma a volte hai rotto pure le palle, palle, hai rotto le palle, palle, hai rotto le palle.